Ciao a tutti, questo video è stato realizzato per una super collaborazione lanciata da Spina Belinda. Dovevamo usare il rosso, questa era l'unica regola. Vi parteciperanno molte ragazze e poi vi metterò quindi i link dei loro canali nell'info box. Quindi ringrazio tanto Spina Belinda e le mando un bacio e anche a tutti voi. Se vi interessa, seguite il tutorial. Dopo aver messo questo fondotinta di Catrice e rifatto le sopracciglia, vado a mettere un po' di primer potion degli Urban Decay su tutta la palpebra. Poi, con questo pennellino da nail art di Kiko, vado ad applicare un po' di nero matte 180, sempre di Kiko, sia vicino alle ciglia che un po' sopra la piega. E poi lo sfumo con questo pennellino. E ulteriormente con questo più grosso. Poi prendo questo rosso di Gouache e lo applico un po' sopra il nero con questo pennellino piccolo di HM, che poi andrò a sfumare con il pennello da sfumatura di Fräulein. Ora prendo questo colore naturale da questa palette di Kiko e lo metto su tutta la palpebra mobile. Poi vado ad intensificare leggermente il nero per dare profondità e poi applico lo stesso colore anche sotto l'arcata sopraccigliare e aggiungerò un po' di bianco, il 169 di Kiko, per fare il punto luce. Poi metterò un po' di rosso anche nella palpebra inferiore. E con questo pennellino da nail art dei cinesi, intinto in un banalissimo eyeliner liquido, vado a fare la riga sopra e sotto. Ora metto questo rossetto come base e poi lo sfumo e sempre con la spugnetta andò ad applicarci sopra sempre il rosso di Gouache. Poi vado a fare questo albero di Natale rinsecchito, sempre con l'eyeliner liquido. Mettiamo anche le palline. Poi dopo andrò a colorarle con degli eyeliner colorati di Kiko. E ora le labbra. Sfumiamo insieme due matite, una nera e una rossa. Poi sopra, dopo vi metterò un lucido nude della Essence per lucidare il tutto.